Tu sei da zitta! Un amico? Un amico senza allusioni! Un amico intimo! Tu la devi smettere, ma come facevi a sapere dell'esistenza di questa casa? Io sono la tua segretaria, so tutto! O quasi... Ma comunque sono io che pago le bollette di questa casa! E mi scuono, fai pagare questa creatura, niente di me, ma sei scema! Ma le paga coi soldi miei! Mamma mia, ma guardi sei insopportabile! E poi sei... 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 ma come taciari? Sei banana! Che so? Si banana! Ma che c'è? Ma le cose che fanno tutti quanti! Banale! Mi piace cosa è la banana! C'è la verità! No! Che sta succedendo? Ha già visto una femmina nuda? Oh! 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 Fermate! Si è capitata e viene l'orgia! Oh! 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 Mamma mia! Questo è il mio stilista preferito! Muschilla! Sentite! Ma vuole muschilla? È moschino? Eh... Papi ti ho scucciato tu! Completino stilista! Iadeven! Ehm! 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 No, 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 no! La nulla, la nulla, la nulla, la nulla! Robert! Mamma mia! Sì, ah... Ehm! No, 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 no! La nulla! Robert! Mamma mia! Robert! collaborate! Torniamo su Move Tower, vai! Mamma mia, ma perché non provi a dormire! Qu'intedla? C'è solo uno dietro nel giardino con una pila amante che lamenta robe vivere, ma chi è? Giulia! E chi è questa Giulia? La mia segretaria! Ma la segretaria è tutta la sua! Mamma mia! Scusa mamma mia ma quando c'è la voce... Ma buonanotte mamma mia! Non mi riuscite niente! Non lo sapete! Ma che è stato? E' Lucio! Rosa! Aiutami a pensare mamma mia! Oh Rella che cos'era quella musica? Niente amore! Radio Maria! Mi chiamé tutte le porte! Lucio! Ma che hai fatto mamma mia? Ma chi ha pensato mamma mia? E' chi l'ha che se ne è fiuta! Ma che è stato? Ma chi era? Ma che è stato? Ho già visto uno che si dimenava come una pazza! Ma muoveva innanzi quel mappamondo! Ma che aspettò viva? Tondo tondo! No! La faccia! E non c'è tutto il tempo guarda la faccia! E' Lucio! Ma è volendo buono! Andatemi! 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 Andiamo! Sì! Quindi ho già sbagliato casa? Sì! Mamma mia! E va bene allora io! Ma non vado! Mamma mia! Mamma mia! Mamma mia! Beh ha visto! Mamma mia! Oh! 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 Non è un menta! Vabbè pure io ti devo parlare! Non è il momento nemmeno per te! Ma si può sapere questa chi è? Scusa mamma mia! Scusa mamma mia! Grazie. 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 Grazie.